Grazie a tutti i nostri amici. Grazie a tutti i nostri amici. Grazie per il tanto bene che ha compiuto per tanti anni, nato e cresciuto. Grazie a tutti i nostri amici. Grazie a tutti i nostri amici. Grazie a tutti i nostri amici. Grazie a tutti i nostri amici.